hai ragionato anche lì vai in pacchino vai alza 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 fu mi è arrivato mi è arrivato l'ortel da l'ortel per il Federico mi fanno definitivo con la sintonia privata lo facciamo adesso ho già fatto la sintonia privata l'ho già fatta io non avevo cazzo da fare prima mi ha fatto arrivare la lettrata perché il carattro mi ha fatto arrivare la lettrata mi ha fatto arrivare la lettrata e no ma fammi ridere ma com'è che dica ma ma si fuori ma com'è che dica ma sai chi può dire la coppia Grazie. Per una volta faccio il titolo. Vedi bene? Benissimo. Ricordo che stavamo a fare un picchevole contro il campionello. Andiamo a parte il il giovane. Giusto lavoro. Grazie. Buongiorno. Grazie. Il capo di tutto questo è il cappellito. C'è il Giaccio Stelle. C'è il troppo di disti. Zaccaria, vabbè, ce la faccia. Non è pautarsi, pautarsi. Poi c'è Tuzza. Sette volte. In sé. E' un 2005. Vieni qua, vieni qua. Allora, vai avanti, vai avanti. Alta! Alta Torino! Al Giro! Facile, facile. Sì, sì, infatti la partita c'è la proprietà di qua in casa. Deve che c'è lì alto, guarda un po' c'è più ove. Ah, vedi che c'è bisogno, bisogna stare con un'acertezza. E non si dà, e non si dà. Sì, ma non si dà. Scusa, sono io che devo dire già. Chiore con il mio Dio. Sì Sì. Sì, bravo! Sì, bravo! Bravo Stih! Fautta! Sì, arriviamo qui. Mi chiedeva il bar. Sì. Grazie. Vai, Derry! Sì. Sì. Sì, allora. Poi ciò. Sì. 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Si sta muovendo le telecamere Vieni, vieni, vieni Destra, ciò Buon invento Buon invento L'escorso gratuito Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 . Sì. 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 . Sì. Sì. . Sì. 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 Votter! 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 Votter Toro, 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 Toro. Toro, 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 Toro. Toro, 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 Toro. Toro, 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 Toro. Toro, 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 Toro. Toro, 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 Tor Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.